C'è chi la considera un'anteprima del campionato, sicuramente è stato uno dei tornei più partecipati in attesa del fischio d'inizio. Nella piscina del Parco Tigulli a Lavagna nel fine settimana scorso si sono affrontate 6 squadre di pallanuoto di Serie A2 del girone nord. In vasca sono scesi i pallanuotisti di Bologna, Camogli, Como, Crocera, Lavagna e Torino. La manifestazione, fortemente voluta dall'allenatore della squadra di casa Andrea Martini, è riuscita a coinvolgere 2 squadre in più rispetto allo scorso anno. Un'ottima occasione di conoscenza, soprattutto con le formazioni provenienti da fuori regione, ma anche per vedere applicate le nuove norme che regolamenteranno il gioco nella stagione agonistica ormai alle porte. Per Simone Aversa, allenatore del Torino, si è trattato di un momento fondamentale, sia di confronto sia per constatare l'amalgama della propria squadra, rinnovata in ogni comparto e ringiovanita. Anche il coach del Camogli, Angelo Temellini, ritiene il torneo un test importante per sondare la preparazione atletica dei propri giocatori, in vista di un campionato che nelle attese si preannuncia equilibratissimo, con molte squadre in grado di conquistare la zona play-off. Un ottimo allenamento per testare il livello agonistico della formazione, il commento di Predrag Zimovic, allenatore del Como, che non si sbilancia in previsioni per il prossimo campionato. Per Marco Risso, allenatore del Bologna, disputare un torneo a Lavagna è sempre un ritorno a casa. La sua squadra, che ha sempre perso negli scontri diretti con i lavagnesi pur concludendo in posizioni più alte in classifica, vede nel prossimo campionato formazioni rinforzate nell'organico e sulla carta più competitive, a partire dalla prima di campionato che sarà il 16 di novembre proprio con il Lavagna 90. La formazione allenata da Andrea Martini conferma sostanzialmente l'organico dello scorso anno, che le era varso il 5° posto in classifica. Un risultato che spera ancora di confermare, rivela Martini, partendo dall'auspicio di conquistare una salvezza tranquilla senza play-out.